merda ti sei perso la recita a scuola di liberty era oggi esatto merda aspetta ne ho abbastanza arti cambierò ti prometto che cambierò te lo giuro credi che io sia stupida non crescerò mia figlia in mezzo a questo schifo cosa c'è che non va in questo non è la mia vita arti io non voglio più vivere in questo modo e tu jim pensa alla vita tua resta fuori dalla nostra ma che stai dicendo che c'è sei diventato il suo tutore sei uguale a lui non voglio mettermi a discutere con te quindi vuoi lasciarmi sono stanca amore sono stufa di essere seconda scendo dal treno dei fratelli micel mi sto lasciando coraggio dove stai andato mi dici dove andrai meredith mi dici dove andrai dì dove andrai dì dove andrai dì dove andrai